Ciao amici nottambuli, ieri notte ho visto un cult anni 80, ma anche un film fondamentale per il genere fantascienza, ma non solo, è il film che ha consacrato Arnold Schwarzenegger. Mi schiarisco un po' il vocione, un titolo importantissimo, Terminator, uscito in Italia 11 gennaio 85, ma per gli Stati Uniti 26 ottobre 84, regia James Cameron. Ambientazione Los Angeles 1984. È importante sottolineare l'ambientazione temporale perché dal futuro, esattamente 2029, viene inviato un cyborg assassino modello T800-101 con delle fattezze umane, interpretato da Schwarzenegger, per uccidere Sarah Connor, interpretata da Linda Hamilton. Vediamo quindi di fare un po' di chiarezza in breve sulla trama. Nel 2029 una rete globale di difesa con intelligenza artificiale, nota come Skynet e usata a livello militare, raggiungerà l'autocoscienza ribellandosi all'intera umanità e scatenando un olocausto nucleare. In poche parole, i robot prendono il sopravvento e domineranno la razza umana, provando a sterminarla. Ci sarà quindi tra gli umani un gruppo di ribelli, guidati da John Connor, che non è altro che il futuro figlio di Sarah. Quindi il T-800 è stato mandato indietro nel tempo per uccidere Sarah prima della nascita di suo figlio. Successivamente viene inviato, sempre dal futuro nel 1984, il sergente Kyle Reese, cioè Michael Biehn, che è un membro della Resistenza e dovrà proteggere Sarah. Kyle si rivelerà il padre di John e ci sarà una storiella d'amore, ma sicuramente in secondo piano rispetto alle tante scene d'azione. Secondo me, di tutta la serie questo non è il capitolo più riuscito. Molto più interessante sarà Terminator 2, il giorno del giudizio, che disporrà di un budget molto più alto, soprattutto per gli effetti speciali che saranno fondamentali, ma nonostante tutto James Cameron in questo primo capitolo sembra cavarsela con quello che ha, punta tutto sulla figura inquietante del Terminator, soprattutto quando dopo sparatorie e inseguimenti vari subisce dei danni e rivela l'endoscheletro metallico. Cameron dà le giuste indicazioni a Schwarzenegger sui movimenti che deve fare il Terminator, come raccontato in un'intervista, ad esempio la scena del garage, in cui il T-800 muove la testa come una videocamera di sorveglianza in cerca delle vittime. Poi memorabile quando il cyborg in una camera d'albergo fatiscente si ripara da solo l'avambraccio e si cava un occhio danneggiato dopo uno scontro con Kyle. Il regista sicuramente riesce a coinvolgere lo spettatore con questi momenti quasi splatter. Il Terminator addirittura strappa un cuore a mani nude ad un teppista e non poteva trovare un interprete migliore con Schwarzenegger, faccia da duro e muscoli che sembrano esplodere. James Cameron regala al film anche un notevole ritmo narrativo, poca descrizione dei personaggi e subito molta azione, la prima parte è quasi un giallo, con la polizia che si interroga su chi possa essere il misterioso killer che uccide tutte le ragazze che si chiamano Sarah Connor, senza una ragione apparente. Anche lo spettatore inizialmente non riesce a capire chi sia l'antagonista tra il Terminator e Kylie. Entrambi infatti si mettono a pedinare Sarah e solo dopo la sparatoria in discoteca tutto si rivela. Poi comunque non mancano inseguimenti in auto molto ben girati e ancora più inquietante il Terminator alla guida di un tir nel finale che prova a far fuori Sarah e Kylie. Visti oggi gli effetti fanno quasi sorridere con la tecnica passo 1, siamo negli anni 80, ma il film nonostante tutto riesce ad essere inquietante al punto giusto grazie più che altro, come ho già detto, al lavoro di trucco fatto al protagonista. Molte scene sono ambientate in notturna e volute fortemente dal regista, nonostante la produzione avesse voluto più scene di giorno per abbassare i costi. Cameron ebbe ragione ad imporsi perché l'atmosfera notturna dona al film un'atmosfera molto più adatta alla vicenda. Sbagliato invece il doppiaggio di Schwarzenegger con la voce di Glauco Onorato e secondo me ci voleva una voce sì robusta ma più giovanile e infatti nei capitoli successivi verrà doppiato da Alessandro Rossi con una voce molto più adatta. Quindi il film complessivamente sembra un B-movie molto riuscito e inizialmente nessuno pensava che potesse diventare un successo. È curioso poi pensare che James Cameron era reduce dalla fallimentare regia di Piranha Paura
a quanto pare incapace di girare scene subacquee. Venne quindi degradato ad aiuto regista e sostituito dal produttore stesso. Cameron di lì a poco sarebbe diventato uno dei registi ad aver guadagnato di più al mondo. Quindi a quanto pare un genio incompreso. Comunque Terminator è sicuramente uno di quei film da non perdere, soprattutto se vi piace la fantascienza. Anche per questa volta è tutto, ci sentiamo alla prossima. Ciao amici nottambuli!